nobile. Ed è molto importante che quando c'è un evento della città noi partecipiamo predicando Cristo. Ci saranno tantissime persone perché siamo nella zona Tortona, la più importante del salone, del fuorisalone. E quindi tantissime persone che verranno da tutta la città a visitare la chiesa. Cosa faranno? Non te lo posso dire perché devi venire a vedere. Però sarà speciale, nell'ultimo piano chiamato Catacombe del Pastore Dario ci saranno i nostri artisti, il gruppo di arti visive, quadri, faranno installazioni fantastiche. E invece qua e nel piano di sopra, oggi dalle ore 16, quindi da questo pomeriggio, potete già venire e c'è il gruppo di teatro che farà delle cose interessanti che non vi posso dire, però dovete assolutamente venire a vedere. E durante la settimana, voi che andate appunto nei gruppi familiari e nelle cellule, portate i vostri amici, tutti gli amici, anche non credenti, perché ci sarà un messaggio cristiano in tutto questo, anche se loro vedranno anche arte. E quindi nel mondo direbbero che siamo una chiesa cool, che non vuol dire nient'altro che moderna. E prima di ascoltare un po' su questo e di ascoltare la parola di Dio, questa settimana appunto abbiamo avuto questi 3 pastori di una chiesa molto bella in Amazzonia. Chi è mai stato all'Amazzonia? Ok, noi dell'Amazzonia. Loro sono di un paese che si chiama Santarém e vi presenterò uno dei pastori di questa chiesa perché ho una testimonianza molto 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 interessante e ci presenteranno anche una chiesa che cresce, così che ci incoraggiano. Amen. Pastore Riccardo. È una chiesa che ha 55 culti o gospel nella stessa città, solo quella chiesa, e hanno 65.000 membri, 7.000 cellule, quindi ci può insegnare qualcosa. Amen. Amém. Eu saúdo a igreja de Milão com a graça e a paz do Senhor. Eu quero dizer para vocês que é muito lindo o que Deus tem feito aqui nesse lugar. E voglio dirvi che è molto bello ciò che Dio sta facendo in questo luogo. Transformando vidas Sta trasformando le vostre vite e fazer que a sua vida, e facendo in modo che la vostra vita não só como seja uma vida vitoriosa, non solo sia una vita di vittoria, mas uma vida cheia de amor. ma una vita piena dell'amore. Amém? Vamos dar uma salva de palmas para o Senhor Vogliamo Jesus, applaudire amém? il Signore Pela sua vida, per la tua por você vita, estar aqui nesse perché lugar. tu sei qua in questo luogo Amém. oggi. Bem, estamos em turnê pela Europa. Noi siamo qua con questo tour in Europa. Eu, pastor Aguinaldo, que está aqui, que vocês C'è já il conhecem. pastore Agnaldo, che Pastor alcuni Abdoral, conoscono, este aqui. e anche il pastore Abdoral. Na verdade, nós estamos de férias. La verità vera è che siamo in vacanza, Mas Deus disse para nós: ma Dio ci ha detto vão trabalhar. che avremo lavorato. Amém? E quando diz para nós trabalharmos, E quando Lui ci dice di lavorare, nós trabalhamos. noi lavoriamo. Amém? Amen. Mas é um prazer estar aqui com os È un irmãos. piacere essere qua con i fratelli. E nós vamos compartilhar da palavra de Deus. E vogliamo condividere con voi la parola di Dio. Porque quando nós compartilhamos da palavra de Deus, Perché quando condividiamo la parola nós somos edificados, siamo edificati, nós crescemos cresciamo e nós amadurecemos e espiritualmente. possiamo crescere spiritualmente. Eu vim de uma igreja em Santarém do Pará, Vengo di questa chiesa in Santarém, em plena Amazônia, in mezzo all'Amazzonia. uma igreja que tem sido abençoada, Una chiesa che è stata benedetta porque nela há um grande avivamento de perché Deus. c'è un grande risveglio di Dio. Deus nos abençoou com uma grande visão, Dio ci ha dato una grande visione, que nós chamamos de MDA, una visione che chiamiamo MDA, que significa Método de Discipulado Apostólico. che significa metodo di fare discepoli e un modo apostolico, Aonde nós discipulamos dove noi facciamo discepoli a um. uno a uno. Homem discipula homem, Gli uomini fanno discepoli e altri uomini, mulher discipula le mulher. donne e altre donne.
Assim nós somos tratados das nossas feridas, Così Dio ha guarito le nostre ferite, frustrações, le nostre frustrazioni transformando tudo que o diabo semeou em nossas e ha vidas trasformato tutto quello che il diavolo ha seminato nelle nostre vite num grande poder de Deus. nella grande potenza di Dio, Para que possamos estarmos prontos perché possiamo essere pronti como instrumentos vivos come strumenti viventi para sermos usados por Deus per essere usati da Dio no momento que Ele quiser. nel momento che Dio vorrà. Amém? Amen. Eu trouxe um vídeo Ho portato un video do nosso trabalho na Amazônia del lavoro che facciamo in Amazzonia. e eu gostaria de mostrar esse vídeo para que Mi você piacerebbe conhecesse farvi o vedere nosso un trabalho. attimo questo Amém? video. No interior da Amazônia, onde o avivamento é uma realidade, a Igreja da Paz, através do Espírito Dentro Santo l'Amazzonia de dove Deus, il risveglio è una realiza a missão de realtà, semear la o Chiesa della pace engrandecimento sta do facendo la Evangelho de differenza. Jesus Cristo. Nel nome di Gesù. Essa é a nossa igreja. Questa è la nostra Chiesa. Na crença dos ensinamentos, a Igreja da Paz desenvolve Hoje temos na 59 missão do cultos de modelo celebração. discipulado Abbiamo apostólico, 59 gospel. MDA, Esse é o nosso crescimento MDA. espiritual de Questo è il todos modo di que seguire le buscam a persone, O nosso una a una, discipulado que fazemos um a um. insegnando le persone una a una a seguire Cristo. Hoje nós temos um santo problema. E oggi abbiamo un grande problema. Não temos mais aonde colocar Non gente. sappiamo dove mettere la gente. Esse é o fundador do trabalho da paz. Questo è colui che ha fondato la Chiesa, Pastor Lucas, já falecido, che è già morto, è un que pastore deu morto início a essa giovane. grande obra na Amazônia. Lui ha incominciato quest'opera in Amazzonia. Hoje temos igrejas na área urbana Oggi noi abbiamo le chiese in città e na área ribeirinha, nos rios. e anche vicino ai fiumi, a tutti i fiumi dell'Amazzonia. Essas são as nossas células. Queste sono Uma le nostre delas. cellule, anche noi le facciamo. Nos reunimos 2 vezes por semana, Ci riuniamo 2 volte alla settimana, geralmente às quartas e os sábados. in genere mercoledì e sabato. E no mundo. Em 2005, no processo previsto de crescimento, o pastor Abe Uber, Esse é o nosso pastor supervisor, Questo è il nostro pastore pastor oggi, Abe senior, Uber, ali fundaram uma base que hoje fundou uma base em Fortaleza, no che Ceará. oggi vive in Fortaleza, nella Ceará, un altro stato. Grande tamanho, de dezenas de milhares de pessoas. Mas ela impressiona Sta principalmente parlando della porque ela chiesa é uma che igreja cheia de amor, non è solo una chiesa cheia piena di qualità, gente, ma una onde chiesa todos veramente são piena discipulados d'amore um a um, e che stanno onde seguendo tem le persone uno a uno, 29 ogni persona cura un'altra microcelos de e hanno già discipulado, formado por 29.000 duas pessoas, piccole uma cellule, cuidando da outra. una persona E a curando Igreja da l'altra e Paz aiutando também, de l'altra. Santarém. Impressiona por Ha causa do detto, seu precioso pastor. è impressionante o pastor perché c'è Geraldo. anche questo pastore Mio querido meraviglioso discípulo. che è un mio caro o discepolo, pastor Geraldo Batista, che è il pastore assumiu Geraldo assim a Battista. Esse é o nosso liderança da pastor Igreja da Paz presidente. em Cioè, questo è Santarém, il pastore a dando Santarém. prosseguimento ao avivamento no interior da Amazônia. Hoje nós somos quase 70.000 pessoas Sì, siamo quasi 70.000 persone e quase 7.000 células. e 7.000 cellule. Isso só dentro da região de Santarém. Questo solo dentro la nostra città. Espalhadas por diversos bairros, onde cada uma era uma igreja local, com seu devido pastor. Todo esse avivamento é sentido nas Questo células, risveglio que acontece nos bairros de è quello che sta Santarém em 2 succedendo in dias tutte le principais, zone in quarta-feira à Amazzonia. noite e sábado à tarde. Si vedono il É na mercoledì e il célula que sabato cada é cuidado semanalmente crescere e individualmente na visão do MDA, que na graça questa de Deus visione é del observado cellulare. relacionamento discípulo e discipulador. A Igreja da Paz em Santarém apresenta hoje 55 cultos de celebração aos 55 domingos, culti. com uma logística de mais de 60 linhas de ônibus, E hanno com uma média de 60 linee 135 di autobus conversões solo por per domingo. portare la gente in chiesa. Números esses representativos em mais de 6.868 células, Quasi 7.000 cellule. 34.301 MDAs, E questi sono 34.000 9.345 gruppi, GEs,
com uma frequência aproximada nas células de 60 e dentro mil le pessoas. cellule hanno 60.000 persone che frequentano. Esse é o nosso congresso que nós fazemos Questo todos è os anos. un congresso di una sola chiesa. Lotamos um estádio de futebol. Que de tão grandioso faz um estádio de futebol ser pequeno para tantas pessoas que buscam a palavra de Deus. A Conferência Nacional da Visão do MDA. Nossa conferência que do mobiliza MDA. membros, líderes e È la pastores conferenza de várias nazionale dove denominações, vengono leader Que e acontece pastori todo da mês tutti de i posti. outubro. È una conferenza che succede ogni mese a ottobre, ogni anno a Onde ottobre, recebemos pastores do Brasil e dove e ci de sono i fora pastori e de del outros Brasile países. e di altre nazioni per vedere ciò che avviene. A nossa celebração de células. Queste sono le cellule che hanno dei Dentro do colori, estádio de futebol também. fanno dentro lo stadio di calcio una sola chiesa. Demonstração pura ao amor de Deus. Se à frente da Todo nossa esse igreja avivamento tornou-se prioritário a construção de um não novo temos mais templo. lugar para colocar A gente. catedral Adesso Essa é a siamo- construção da nossa catedral que nós Questo è estamos il construindo progetto della nuova chiesa para 10.250 pessoas dentro dela, per 10.200 persone, a cada culto. ogni gospel. A Igreja da Paz desenvolve também um grande trabalho no Planalto e nas áreas Poi dice che la Chiesa Nosso della trabalho no Pace Ribeirinho, Evangelho e fa assistência anche social questo para aqueles que lavoro com as di famílias assistenza mais carentes, con le famiglie che ficando hanno assim o bisogno, mastro da bandeira do poder restaurador do Senhor Jesus na bacia amazônica. per portare Gesù là nell'Amazzonia. A Igreja da Paz está implantada em toda a essas são as região nossas norte bases e no Brasil. E adesso hanno altre basi in Brasile, Temos a nossa igreja no Japão e na Holanda. e hanno già una chiesa in Giappone e in Olanda. E estamos alcançando outros países, inclusive aqui na stiamo- Itália, em Nápoles. Anche in Já Itália temos um trabalho aberto também, Abbiamo una chiesa a Napoli, onde uma família já começou esse trabalho e nós estamos enviando outra família para dar e continuidade a c'è ele. una famiglia che ha incominciato già a lavorare là e adesso stiamo mandando un'altra famiglia per aiutarli. O pastor Eibe Uber, juntamente com sua família e uma abençoada equipe. Esses são os nossos missionários que foram enviados para abrir questi a base sono- em Fortaleza. Tutti i nostri missionari che stiamo inviando per andare a lavorare in Fortaleza. Nossos missionários que foram abrir a base em Sinop. E allora apriranno quest'altra base. Um trabalho maravilhoso e frutífero. Em 2011, o pastor E esses são os nossos missionários que foram enviados para abrir a base em Cuiabá. E questi sono altri missionari che sono stati inviati ad andare a Minas, che è un'altra... Todos gerados na nossa igreja em Santarém. Sono tutti cresciuti con noi là a Santarenne, stanno andando in missione. Só temos uma vida e logo ela passará. E dice, abbiamo una sola Somente o que vita e for questa feito vita por passerà, permanecerá. quindi dobbiamo fare qualcosa. Diante de tantos desafios pelo avivamento de Deus, só podemos dizer: isto é só o começo. E dice, dobbiamo dire che questo è solo l'inizio di quello che Dio sta facendo. Essa é a nossa igreja, esse é o nosso trabalho. Questa è la nostra chiesa, quindi ve la presento e presento anche il nostro lavoro. Amém. Amen. Nós temos um alvo na nossa igreja, Abbiamo un obiettivo nella chiesa, que é de alcançarmos 120 mil discípulos. che è avere 120.000 discepoli.
Por isso, nós estamos construindo essa catedral, Per questo stiamo costruendo questa que é para cattedrale caber ai 120 mil discípulos, né? che ci staranno dentro 120.000 discepoli. Amém. Mas grande é o poder de Deus sobre nossas Ma vidas è naquele grande la lugar. potenza di Dio sulle nostre Eu vite. queria convidar você, o dia que você quiser, Voglio invitarvi il giorno che nos volete, colocar no seu coração, che Dio metterà nel tuo cuore. de você nos fazer uma visita em Santarém, Venite a visitarci a Santarém para conhecer esse avivamento per conoscere il risveglio e esse trabalho mais de e perto. questo lavoro ancora da vicino. Você é muito bem-vindo. Tu sei benvenuto. Amém? Amen. Amém? Glória a Deus. Amém, queridos. É um privilégio para mim estar aqui com os irmãos. È un privilegio per me essere qua con E voi. eu quero contar uma história para os E irmãos. mi piacerebbe Amém? raccontarvi una storia in questo Porque todos tempo. nós temos uma história. Perché tutti noi abbiamo una storia. Nós nascemos, Siamo nati, nós amadurecemos, siamo cresciuti, crescemos, maturi, cresciamo, evoluímos, nos evoluci- tornamos adultos. diventiamo adulti E durante muito tempo da parte das nossas vidas, e durante molto tempo nella nostra vita, quando nós não estávamos em Cristo quando Jesus, non eravamo ancora in Cristo, essa história estava sendo escrita pelo diabo. questa storia era scritta dal diavolo. Mas pela graça de Deus, Ma attraverso la grazia di Dio, ao Ele nos escolher, quando Lui ci ha scelto, tudo mudou. tutto è cambiato. As páginas de condenação foram apagadas. E le pagine della condanna sono state cancellate. Deus começou a escrever uma E nova Dio ha história. incominciato a scrivere una storia nuova nella Amém. nostra vita. Hoje nós temos uma nova história aqui. Oggi noi abbiamo una storia nuova. Eu quero contar para você a história da minha vida. Voglio raccontarvi la storia della mia vita. Quando eu era criança, Quando ero piccolo, quando nós somos crianças, quando siamo piccoli, nós temos uma necessidade: abbiamo una necessità, o amor do pai l'amore del padre e o amor da mãe. e l'amore della mamma. Eles precisam ser presentes na nossa Loro devono vida. essere presenti nella nostra Nós não vita. podemos crescermos sem esse amor. Noi non possiamo crescere senza questo amore. Mas quando os nossos pais Ma quando i nostri genitori não estão preparados non sono pronti para suprir essas per necessidades, supplire questa necessità, nós carregamos sequelas, noi abbiamo dei traumi, gerando traumas delle ferite dentro dos nossos interiores. dentro di noi. E eu tinha problemas na minha infância, Avevo dei problemi nella mia infanzia, porque o meu pai ele era alcoólatra. perché mio padre era alcolizzato. E por ele ser alcoólatra, E perché era alcolizzato? por ele ter um problema, Perché aveva un problema? ele deixou a desejar Lui ha lasciato, em certas necessidades a dar para os seus filhos. non è riuscito ad aiutare i suoi figli in tutte le Eu me cose. lembro Mi ricordo que muitas noites, che molte notti, até mesmo na madrugada, anche durante la notte eu fonda, fiquei esperando meu pai io aspettavo mio padre, chegar aspettavo che arrivasse, para receber um beijo, solo per avere un bacio, para receber um abraço. perché volevo un abbraccio. E quando ele Ma chegava, quando lui arrivava totalmente alcoolizado, era totalmente alcolizzato, eu não recebia isso. allora non ricevevo questo. Não era suprida a minha E necessidade la mia paterna. necessità di un padre non era soddisfatta. Mas chegou um dia Mi è arrivato un giorno que eu cansei, che mi sono stancato não consegui mais esperar. e non riuscivo più a aspettare. E em vez de esperar ele chegar, Invece di aspettare che lui arrivasse, eu comecei a desejar no meu coração desideravo nel mio cuore que ele não voltasse. che non mais. tornassi mai più. Talvez você possa ter passado por isso na sua Forse história. anche tu sei passato di là. Que não seja pela sua mãe, Forse Non sua seja pelo mamma seu pai. o tuo padre. eu não sei. Io non so chi ti ha fatto vivere questo. Pode ter sido uma rejeição, mesmo quando você estava dentro do ventre da Forse sua sei mãe. stato rifiutato quando era ancora dentro il grembo di tua madre. Mas palavras lançadas Ma alcune parole che sono gettate su di atitudes noi, erradas o anche delle attitudini sbagliate nas nossas vidas, nelle nostre vite, até mesmo podem existir coisas possono anche esistere delle que cose você nem se lembre. che tu neanche ti ricordi, Pode se manifestar ma queste cose possono manifestarsi hoje, oggi, até mesmo anche oggi, dentro de uma vida em Cristo dentro Jesus. una vita in Cristo Gesù. Amém? Amen. Eu queria pedir para vocês se colocarem em pé nesse momento, Vorrei che possiate alzarvi un secondo, para nós fazermos a leitura do Evangelho de Cristo. perché vorrei leggere la parola di E Dio. abrir a sua Bíblia em Filipenses, E vorrei che aprisse la vostra Bibbia in Filippesi, no capítulo 1,
nel capitolo 1, no versículo 6. verso 6. A palavra de Filippesi Deus 1, diz: 6. La parola di Dio dirà: Estou plenamente certo sono pienamente convinto de que aquele que começou boa obra em vós che colui che ha incominciato una buona opera in voi há de completá-la la porterà a compimento até o dia de Cristo fino Jesus. al giorno di Cristo Gesù. Amém? Amen? Pode sentar. Ok, accomodatevi. Acomodate. Então, querido, por essa ausência paterna na minha vida, Allora, caro, perché mi mancava il padre, eu precisava supri-la. io avevo necessità di riempire quel buco. O que me levou a eu buscar isso E che cosa mi ha portato tutto ciò? em um outro homem. Ho cercato questo in un altro uomo. Comecei a viver uma vida homossexual. Ho incominciato a vivere una vita nell'omosessualità. Para mim era muito estranho, Per me era molto strano, porque como poderia um homem perché come poteva un uomo se relacionar amorosamente com outro homem? rapportarsi in un modo amoroso con un altro uomo. No momento que aquilo acontece, Ma nel momento che ciò succede, é como a primeira manifestação do pecado. è come la prima manifestazione del peccato. A primeira impressão La prima impressione é que é muito bom, è che è molto buono, mas depois ma dopo vem as ci consequências, sono le conseguenze, porque nós vivemos uma vida de semeadura. perché viviamo una vita di semina. Aquilo que o homem semear, Quello che l'uomo semina, ele também há de colher. lui raccoglierà. E durante muito tempo, E durante molto eu tempo colhi amarguras, io ho raccolto amarezze, frustrações, frustrazioni, tristezas. tristezza, Não conseguia me considerar uma pessoa capaz e non mi sentivo capace di fare niente. de realizar os meus sonhos Non pensavo di essere capace di realizzare i miei e os sogni meus objetivos na minha e vida. neanche gli obiettivi della mia vita. Entrei no mundo das drogas Allora sono entrato anche nel mondo delle porque droghe eu me buscava me refugiar em algo, perché dovevo avere qualcosa, avere un algo que rifugio, pudesse apagar qualcosa che potesse cancellare aquele sentimento que me crucificava quel totalmente. senso che mi distruggeva totalmente. Depois me tornei um alcoólatra, Poi sono diventato alcolizzato porque as maldições elas são geradas de geração em geração. perché le maledizioni passano da generazione a Ela passou generazione. da vida do meu avô para o meu pai Mio nonno è alcolizzato, mio padre è alcolizzato e da vida do meu pai para a minha e vida. anch'io sono diventato alcolizzato. Me encontrei em um ponto Sono arrivato a un punto lastimável, tremendo, quase à beira de uma depressão. vicino proprio alla depressione. Porque é dessa forma que o diabo leva as pessoas para o inferno. Perché è così che il diavolo porta le persone all'inferno. Primeiro eles a sujeita, Prima di tutto lo schiavizza, depois eles a oprime, poi inizia a opprimere, depois ele joga dentro de uma depressão dopo ti butta dentro la e da depressione depressão para o suicídio, e poi dalla depressione il suicidio. aonde você reconhece Dove tu riconosci que a sua vida não tem mais valor algum. che la tua vita non vale niente. E era assim que eu me sentia, Ed era così che mi sentivo, como se a minha vida come se la mia vita não tivesse valor nenhum. non avesse nessun valore. Aí eu conheci uma pessoa E allora ho conosciuto una persona que me levou a Cristo. che mi ha portato a Cristo. Eu era católico, Io ero cattolico eu ia para a igreja, e andavo anche in chiesa ouvia o padre só cochichar, e ascoltavo solo il padre mentre não parlava. entendia nada, Non capivo niente. mas pedia socorro para Deus. Ma stavo chiedendo aiuto a Eu Dio. dizia, Deus salva a minha vida. Io gli dicevo, Dio Eu salvami. fazia muitas perguntas para ele. E facevo molte domande a lui. Por que as pessoas são felizes Dicevo, ma perché le persone sono felici e eu não sou? e io no? Por que as pessoas têm tudo Perché le persone hanno di tutto e eu não e tenho? io non ho niente? Por que eu sou diferente dos Perché outros? sono così diverso da tutti? Eu não compreendia, E io non capivo. mas Deus tinha um propósito Ma na minha Dio vida. aveva uno scopo nella mia vita. Então eu comecei a trabalhar com um amigo Allora ho iniziato a lavorare con un amico que me ajudou financeiramente che mi ha também aiutato anche economicamente. e me levou para essa igreja que eu acabei de apresentar para vocês. E lui mi ha portato in questa chiesa che vi ho fatto conoscere oggi. Uma igreja alegre, Una chiesa gioiosa, uma igreja que transbordava de alegria. una chiesa piena di gioia. E eu me identifiquei com essa E igreja, io mi sono identificato con quella chiesa, mas eu ainda vivia no pecado. ma vivevo ancora nel peccato. Para que eu pudesse me
firmar verdadeiramente nela, perché potessi davvero rimanere in quella eu chiesa, precisava tomar uma decisão. dovevo prendere una A decisione. Bíblia diz que nós não podemos servirmos a dois senhores. La Bibbia dice che non possiamo servire a due signori, Ou nós servimos a um, o serviamo uno ou nós servimos a o outro. un altro. E eu estava servindo ao Deus do mundo, E io servivo il Dio del ao mondo príncipe das trevas, e il principe delle tenebre que tinha me mantido cativo ed ero prigioniero há muitos anos. da molti anni. Então, durante as minhas idas para a igreja, Allora mentre andavo in chiesa eu ia para a igreja andavo in chiesa e ia para as festas. e poi andavo nelle feste. Porque o meu amigo que me levou para a igreja Perché il mio amico che mi ha portato in chiesa, também não era convertido. anche lui non era credente. Nós íamos para a igreja, Quindi noi andavamo in chiesa cantávamos, dançávamos na presença de Deus ed eravamo là, danzavamo nella presenza di e depois Dio. nós íamos para a festa. Poi andavamo alla festa. Cantávamos, dançávamos na presença do cão, do diabo. E cantavamo e danzavamo davanti al cane, ai cani, cioè al diavolo. Mas eu não via a diferença. Ma per me non c'era differenza. Não havia mudança. Non c'erano differenze nella mia vita, non c'era Mas cambiamento. dia Ma un giorno eu compreendi ho capito que eu precisava tomar uma decisão. che dovevo prendere una decisione. Todas as vezes Tutte le volte que o pastor fazia o apelo, che il pastore faceva un appello, chiamava eu me avanti, sentia preso na io cadeira. mi sentivo legato nella sedia, Porque eu tinha vícios, perché avevo dei vizi, eu tinha hábitos avevo delle abitudini que me condenavam sbagliate, perante a presença de abitudini Deus. che mi portavano a sentirmi condannato davanti a Dio. Mas há dia, Ma un giorno ele chamou, lui ha chiamato e no momento que o pastor fez o apelo, e quando il pastore ha fatto l'appello, eu levantei e fui a Jesus. io mi sono alzato e sono andato verso Gesù. E ali entreguei a minha vida E là inteiramente para ho Ele. dato la mia vita totalmente a Lui. Entrei dentro do processo da igreja, Sono andato dentro il processo di crescita nella fiz um Chiesa. encontro com Deus, que é um retiro de 3 Ho dias. fatto il ritiro, il primo ritiro, E ali a minha vida foi totalmente transformada. e la mia vita è stata trasformata. Ali eu fui liberto Sono stato liberato e os meus pecados foram remidos pelo e i sangue de miei Jesus. peccati sono stati lavati dal sangue di Gesù. Amém? Amen. Uma nova vida começou. E ho incominciato una nuova vita. Uma nova história começou. Una nuova storia è incominciata. Deus começou a escrever uma nova história na minha vida. Dio ha incominciato a scrivere una storia nuova nella Assim mia como Ele vita. mudou a tua história. Così come ha cambiato anche la tua storia. Assim como Ele começou a escrever algo novo na sua Così vida. come hai cominciato a scrivere qualcosa di nuovo nella tua Deus não faz vita. acepção de pessoas. Dio non fa differenza tra le persone. Aqui, nesse Qua. plano espiritual, Nel piano spirituale possa haver uma diferença entre nós. che possa esserci una differenza tra di As noi. nossas digitais não são as mesmas, Le nostre difficoltà non sono uguali, mas perante Deus, ma davanti a Dio todos somos iguais. noi siamo tutti O uguali. mesmo amor que Ele tem por E mim lo stesso amore che ha avuto per é me o mesmo amor que Ele tem por è você. l'amore che ha per te. Amém? Amen. Ele é o nosso Pai Lui è il nostro Padre e todos nós e tutti noi somos irmãos em Cristo siamo Jesus. fratelli in Cristo Gesù. Amém? Querido, você só está aqui de passagem. Tu stai solo Seu passando lugar di não qua. é aqui. Il tuo posto vero non è Seu qua. lugar é lá no céu com o Il tuo Senhor. posto è là con il Signore. Deus te chamou apenas Dio ti ha chiamato para te conscientizar per darti coscienza que existe um propósito de salvação. che esiste uno scopo nella salvezza. Dai de graça o que recebeste de graça. Devi dare gratuitamente quello che gratuitamente hai ricevuto. Da mesma forma que um dia alguém orou por você Nello stesso modo che qualcuno un giorno ha pregato per te e a sua vida foi e salva, la tua vita è stata salvata, hoje é a sua vez adesso è arrivato il tuo turno de pagar um di preço, pagare il prezzo, de carregar a sua cruz. di portare la tua croce. Porque a palavra de Deus diz: Perché la parola di Dio dice: aquele que não toma a sua cruz colui che non prende la sua croce e não vem após mim, e non vieni dopo di me não é digno de mim. non è degno di me. Quero que você sempre se lembre de algo. Voglio che tu possa ricordarsi di qualcosa. Jesus, quando estava ao caminho da Gólgota, Gesù quando era verso il Golgota, na via dolorosa, nella via dolorosa, ele não jogou a cruz no chão. lui non ha buttato la croce per terra, Ele não desistiu de mim, lui de non ha você. desistito né di me né di te. Ele foi até o final, È andato fino alla fine, com muita dor. con molto dolore, Ele conquistou as nossas vidas ha conquistato le nostre com vite, muito sacrifício, con molto sacrificio, com muita dor. con molto dolore. Então eu quero dizer para você Allora voglio solo dirvi
que o reino de Deus é ganho por esforço. che il regno di Dio è vinto con lo sforzo. Não pensem que as coisas vão ser tão fáceis, Non immaginate che sarà tutto facile, porque as coisas não foram fáceis para Jesus. perché le cose non sono state facili neanche per Gesù. Mas mesmo assim, Ma anche così, ele foi até o final, lui è andato fino alla fine, para que eu e você perché io e te tivéssemos uma nova oportunidade. potessimo avere una nuova opportunità. Senão todos estaríamos condenados Se no tutti noi saremmo stati condannati para morrermos no fogo do inferno. e moriremo nel fuoco e nelle fiamme dell'inferno. Mas hoje, pela morte da cruz, Ma oggi per la morte sulla fomos croce transportados para o reino do amor noi de siamo Deus, stati trasformati e siamo andati verso il regno na di Dio, expectativa de termos uma vida eterna. nell'aspettativa di avere la vita eterna. Amém. Amen. Glória a Deus. Gloria a Dio. Aleluia. Pode aplaudir o Senhor. Glória Fate a un Deus. applauso al Signore. Aleluia, Jesus. Amen. Amém. Deus é bom. Dio è buono. Deus é muito bom. Dio è molto buono. Ainda agora a pastora perguntou quem era bom aqui, né? E Não foi adesso isso? il pastore ha domandato chi era Nós buono. não somos bons, queridos. Noi non siamo buoni, cari. Estamos sendo aperfeiçoados em santidade. Dio ci sta perfezionando nella santità. Dentro desse aperfeiçoamento E dentro questo está a tempo bondade de Deus. è la bontà di Nós Dio. estamos aprendendo a ser bons Noi uns para stiamo com os outros. imparando ad essere buoni, Nós vamos alcançar essa perfeição em ma nossas noi vidas. arriveremo nella perfezione nelle Amen. nostre vite. Amen. Amém. Então, durante todo essa trajetória da minha vida, Allora, durante tutta questa traiettoria nella mia vita, eu comecei a me envolver muito diante dos ministérios de Deus. ho incominciato a coinvolgermi con i E ministeri Deus di me revelou Dio. que o meu ministério era um ministério de cura e E libertação. Dio mi ha rivelato che avrei avuto un ministero di E eu guarigione, di comecei liberazione. a trabalhar com cura e libertação Ho dentro da igreja. incominciato a lavorare con guarigione dentro la E chiesa. comecei a ajudar muitas pessoas. Ho incominciato a aiutare molto le persone, Vi muitas pessoas possessas. molte persone possedute. Conversei com demônios. Ho già parlato con dei demoni. Comecei a ver de que forma eles agiam Ho na vida das iniziato a vedere pessoas. come i demoni agivano nella vita O que delle eles faziam na persone vida e das che cosa pessoas. facevano nella vita delle persone. Coisas até mesmo que você nem tenha a sabedoria, como por exemplo um quadro, Cose che tu magari neanche puoi capire, come ad esempio un quadro, um objeto, a volte un oggetto, algo que você fale, até mesmo de você mesmo. qualcosa che a volte ha a che fare anche con te. Aquilo abre uma porta. A volte avere queste cose può Un aprire portal spiritual. una porta spirituale, Para que o inimigo ele invista perché il nemico possa entrare na sua vida. nella tua vita. É por isso que nós temos que termos cuidado Per questo dobbiamo stare attenti com o que nós falamos. con ciò che diciamo. Por isso que a Bíblia diz Per questo la Bibbia dirà que da nossa boca che dalla nostra só bocca podemos proceder procedono palavras que sejam, parole che sono que venham a abençoar parole che benedicono. e não amaldiçoar. Noi dobbiamo dire parole che benedicono e non che Palavras que sejam maledicono. como favo de mel. Parole come il miele, Porque só quem controla a nossa língua perché chi controlla la nostra lingua é o Espírito deve Santo. essere solo lo Spirito Santo. Para que essa nossa língua seja Perché la controlada, nostra lingua sia controllata, precisamos vivermos dobbiamo vivere dentro de uma atmosfera, dentro un'atmosfera, dentro de uma dependência, dentro la dipendenza, deixando Deus lasciando che Dio controlar totalmente, controlli totalmente. tendo controle total Lui deve avere tutto il do controllo nosso viver. della nostra vita. Amém, queridos? Amen, cari? Então eu me rendi totalmente ao Senhor. Allora mi sono reso totalmente al Deixei de Signore, controlar totalmente a minha ho vida. smesso di controllare la mia vita, Fui obreiro de cura e libertação. ho incominciato a lavorare con la guarigione e Mais liberazione. ou menos 2 anos na Per igreja. 2 anni lavoravo in chiesa, Depois eu entrei dentro de um processo do matrimônio, poi sono entrato dentro un processo matrimoniale no romance real. e sono entrato nel vero romanticismo. Queridos, na nossa igreja nós vivemos princípios Cari, nella nostra chiesa viviamo e principi damos muitos valores a e eles. diamo valore a questi principi. Principalmente o princípio de nos guardarmos quando somos solteiros. Soprattutto il principio di avere cura di noi, di essere casti quando siamo Para nós homens, da soli. Per a noi Bibbia uomini, diz la Bibbia dice que a esposa prudente, che la sposa prudente ela vem do Senhor.
viene dal Signore. Não é o que eu quero. Non è ciò che voglio io. Muitas das vezes a nossa tendência Molte volte la nostra é olhar para a tendenza aparência. è guardare l'apparenza. Quantos e quantos dentro da igreja Quanti dizem, dentro la chiesa dicono eu quero uma mulher igual a Gisele Bündchen. voglio una moglie come la Giselle, sì, insomma, la modella. Ninguém quer casar com mulher feia. Nessuno vuole sposare una donna brutta. Ninguém quer casar com um dragão. Nessuno vuole sposare un drago Que amanhece todo arrepiado de manhã. che si sveglia completamente con la Que não pelle rapa nem d'oca os cabelos da perna. e che non toglie neanche i peli della Que gamba parece um macaco, né? e che sembra una scimmia. Todo mundo quer casar, todo homem quer casar com uma mulher bonita. Tutti gli uomini vogliono una donna Toda bella mulher quer casar com um homem e bonito. tutte le donne vogliono un bell'uomo. Mas o mais importante em Ma tudo, la querido, cosa più importante in tutto, quando nós pedimos um esposo ou uma esposa ao quando Senhor, chiediamo un marito o una moglie a Dio, que seja uma pessoa temente a Deus, che sia una persona che abbia il timore que di esteja Dio dentro dos seus caminhos, e che è una persona che cammini con Dio que possa conservar princípios e valores e che possa avere principi e valori que vai garantir que a sua família che garantiranno che la sua famiglia seja verdadeiramente sia veramente projeto do Senhor, un progetto del Signore, porque a família perché la famiglia é um projeto de è un Deus. progetto di Dio. Amém? Amen. Glória a Deus. Gloria a Dio. Aleluia, Jesus. Então Deus me abençoou muito. Allora Dio mi ha molto benedetto. Sabe aquele pastor presidente que eu mostrei para você? Il pastore, quello, il presidente che vi ho Ele è un fatto mio vedere, sogro. è diventato mio suocero. Sou um ex-homossexual Io sono un ex omosessuale que casei com a filha de um pastor. e mi sono sposato con la figlia del pastore principale. Amém, né? Hoje nós temos 2 filhos lindos. Oggi noi abbiamo 2 bambini bellissimi. Inclusive o meu segundo filho nasceu no dia 12 de março. Il mio secondo figlio è nato adesso, il 12 Logo di quando ele marzo. nasceu, eu vim para a Europa. Logo quando ele nasceu, eu vim para a Europa, Ah, lui è nato e sono venuto in Europa, pensando que eu ia tirar férias, pensando che sarei stato in vacanza, mas eu vim para trabalhar para o Senhor. ma sono venuto a lavorare per il Signore. Amém? Amen. Tenho uma família abençoada. Ho una famiglia benedetta. Nós temos hoje um distrito, eu e a minha, porque a nossa igreja ela é dividida em regiões, La nostra Então, chiesa nós è temos divisa un in distrito. regione, noi curiamo una regione intera com 149 e células. dentro questa regione abbiamo 149 cellule E acredito que daqui para o final do ano e penso che da qua fino alla fine dell'anno nós teremos um pastor de uma região já. saremo già pastori di una regione intera. Já temos uma responsabilidade muito grande. Abbiamo una responsabilità grande. Discipulo seis casais. Io ho 6 coppie che Perché sono casal miei discipula discepoli, casal. perché da noi le coppie aiutano le altre coppie. Amém? E o nosso ministério, Deus tem derramado da sua graça e do seu poder a cada E nel dia. nostro ministero Dio sta veramente versando grazia e potenza. Mas Deus derrama da sua alegria E Dio dà anche la sua gioia, para que a nossa seja completa. perché la nostra gioia sia completa. Durante esse tempo dentro do meu ministério, Durante questo tempo dentro il mio ministero eu passava por uma frustração. io vivevo frustrato Eu passava por uma tristeza. ed ero triste, Porque a pessoa que me levou para a igreja, perché la persona che mi ha portato a Cristo, ela não estava mais na igreja. lei non veniva più in chiesa. O diabo deturpou seus caminhos. Il diavolo aveva deturpato Ele não conseguiu le sue vie. forças Lui non aveva forze suficiente para permanecer no amor de Cristo. per rimanere nell'amore di Cristo E buscou uma maneira muito difícil, e ha trovato un modo molto difficile, que até mesmo a sociedade condena, che anche la società condanna, de poder se manter financeiramente. per mantenersi economicamente. O diabo fez algo horrível com Il ele. diavolo ha fatto qualcosa di brutto con lui, Deturpou a imagem do homem de Deus ha deturpato l'immagine dell'uomo di Dio e transformou ele num transexual. e l'ha trasformato in un transessuale. E ele começou em Belém do Pará. Lui ha incominciato a Belém, una città in un altro De stato Belém do Pará ele brasiliano, foi para São Paulo, poi è andato a San Paolo, aonde ele implantou os seios, dove aveva impiantato i próteses, seni, aveva messo le protesi. se tornando figurativamente em um transexual. Allora lui era veramente un trans. E logo depois ele veio para a Europa, E poi è venuto in Europa, para
cá para a Itália. Qua è venuto in Italia. Aqui na Itália, Qua in Italia ele começou a servir ha incominciato a servire de prostituta. come una prostituta, E a passou lavorare come muito prostituta. tempo È passato tanto tempo rodando dentro da Itália, ed ha incominciato a prostituirsi in tutta l'Italia. fugindo da polícia porque não tinha documentos, Fuggiva dalla polizia perché non aveva i documenti. passando por humilhações porque o diabo ele Viveva humilha. umiliazioni perché il diavolo umilia le persone. Mas ele me ligava daqui para lá para o Brasil, Ma mi chiamava da qua in Brasile porque havia um vazio dentro dele, perché c'era un buco dentro di lui porque não havia e felicidade, lui non era felice, havia um frio. aveva freddo, Ele dizia que precisava de ajuda, aveva bisogno d'aiuto, mas não tinha forças para vencer ma non aveva le forze aquele per pecado na vincere sua vida. perché c'era peccato nella sua E vita. todas as vezes que ele me ligava, E tutte le volte che lui mi chiamava, eu orava com ele io pregavo con lui e encorajava e lo incoraggiavo. e profetizava na vida dele Profetizzavo sulla sua vita que Deus e dicevo: Dio iria fazer um milagre. farà un miracolo su di te. Então, Allora ele começou a crer nisso. lui ha creduto in questo. E eu falei para vocês quando eu iniciei a mensagem, Vi ho detto quando ho incominciato il messaggio, esse versículo que está em Filipenses questo 1:6, versetto in Filippesi, que o nosso Deus, che Dio, quando começa a obra em quando nossas vidas, incomincia un'opera nella nostra ele vita, há de completá-la até a vinda de Cristo lui la Jesus. completerà, la porterà a compimento finché Deus torni Gesù. iniciou a obra na vida dele. Dio aveva incominciato un'opera nella sua vita Ele tinha que completar. e lui doveva solo completarla. Não foi porque o diabo tirou ele dos caminhos. Allora non è perché il diavolo l'ha portato Che via tutto dalla ia via si di accabar. Dio che tutto era finito. Não, Deus é fiel. Perché Dio è fedele. Se ele completou uma obra, se ele iniciou uma obra na sua vida, Se lui ha incominciato un'opera anche nella Egli tua vai vita, completar. lui la completerà. até a vinda de Cristo Jesus, Finché Gesù verrà, lui la Deus completerà. vai mudar a tua história. Dio cambierà la tua storia. Em nome de Nel Jesus. nome di Gesù. Deus vai transformar a sua Dio vida. trasformerà anche la Deus tua vai vita. transformar o teu Dio ministério. trasformerà il tuo Deus vai ministero. transformar a tua família. Trasformerà la tua famiglia. Deus vai transformar o teu casamento. Trasformerà il tuo Deus vai matrimonio. transformar os teus filhos. E anche i tuoi figli. Em nome de Nel Jesus. nome di Gesù. Amém? Amen. Aleluia, Jesus. Então, queridos, Allora, cari, começamos a orar. abbiamo incominciato a Todas as pregare. vezes que eu terminava de falar com Io esse amigo finivo di querido, parlare con questo mio amico eu me sentia muito triste. ed ero tristissimo dopo. Chorei muitas vezes na Ho presença pianto de tanto Deus. nella presenza di A Dio. última vez que ele me ligou, L'ultima volta che lui mi ha chiamato, eu estava de férias com a minha família, ero in vacanza con la mia famiglia. no Rio de Janeiro. Ero a Rio E lá ele disse para mim, e lui mi ha detto: eu não aguento mais. non ce la faccio più, Eu preciso de um milagre. ho bisogno di un miracolo. Mas eu não quero ir para o Brasil para Ma Deus fazer esse milagre. Non voglio andare in Brasile perché Dio lo faccia. Eu quero que Deus faça esse milagre na minha Voglio che vida Dio aqui. faccia questo miracolo qua. Então, Allora eu orei com ele, ho pregato con lui, declarei na vida dele que Deus iria fazer um ho milagre na vida decretato un dele. miracolo per la sua vita E eu quero que você testifique esse milagre agora num vídeo que eu trouxe para você em e nome ho de Jesus. portato il miracolo del video, il video del miracolo. Mestre, eu preciso de um Esse é ele, Nelson. Questo è lui, Foi a- Eddie Nelson. Foi a pessoa que me levou para a igreja. È la persona che mi ha portato in chiesa. Aí ele está em Piacenza. Faz tempo Adesso lui era a Piacenza, estão tentando Na cidade na Itália, una città qua vicino, tentando ver meus sonhos. aonde ele fazia programas. dove lui lavorava, Lázaro Ok. viu a sua perché il figlio dell'uomo è venuto a salvare colui che era perso. depois de 4 Pode aumentar um pouco o áudio, por favor? A Se música. aumentate un po' l'audio. Ecco, questo era não há lui. outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. La canzone dice: ho bisogno di un Remove grande a minha miracolo. pedra, me chama pelo nome, muda minha história, ressuscita os meus sonhos.
Felice l'uomo che costantemente vive nel timore di Dio e che non permette al suo cuore di indurirsi. Mestre, eu preciso de milagre. Transforma minha vida, meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. A colui che risponde: Gesù, se tu vuoi, tutto è possibile a coloro che credono. Sarete odiati da tutti per causa del mio nome, però colui che persevererà fino alla fine sarà salvato. Però dal principio della creazione Dio li ha fatti uomini e donne. Punto. Aí começa a transformação L'inizio dele. della trasformazione. Essa foi a igreja que acolheu ele na Itália. Una chiesa che l'ha accolto in Italia. Anche prima che arrivasse il giorno io ero. Nessuno, se Dio vuole agire, chi lo impedirà? Non vi ricorderete più delle cose passate, né considererete le cose antiche. Remove a minha pedra, me chama pelo nome, muda a minha história, ressuscita os meus sonhos, transforma a minha vida, mi faz milagre. Non sono venuto a chiamare i giusti, ma i peccatori al pentimento. La chirurgia. A igreja ajudou a tirar as próteses. La Chiesa gli ha pagato l'intervento e lui ha voluto togliere le protesi Para que ele voltasse para a forma de homem. perché tornasse alla forma Deus nos di deu uma uomo. canção que não está gravada ainda, porque muita gente já foi atrás, querer saber se tem CD, não tem. Perché come sta Tá no CD scritto, do céu, colui che si glori nel Signore. mas essa canção marcou as nossas vidas nesses dias, porque o Filho do Homem nos libertou verdadeiramente. Diga, eu sou verdadeiramente livre. Amém? Dê um aplauso ao Senhor pela sua liberdade.
Eu não mereço tanto amor. Eu não sou digno do seu perdão. A dor che passò mio re. Ringraziamo Dio che ci dà la vittoria attraverso il nostro Signore Gesù Cristo. Com amor. O Filho do Homem me libertou verdadeiramente. Verdadeiramente posso erguer minhas mãos aos céus, levantar a minha voz e adorar, levantar a minha voz e exaltar, levantar a minha voz só pra dizer: livre eu sou. La donna non userà i vestiti da uomo, né l'uomo le vesti di una donna, perché chiunque fa queste cose è un abominio al Signore tuo Dio. La vita con Gesù Cristo. Posso erguer minhas mãos aos céus, levantar a minha voz e adorar, levantar a minha voz e exaltar, levantar a minha voz só pra dizer. Battezzando Gesù è uscito dall'acqua e i suoi occhi si sono aperti e ha visto lo Spirito Santo scendendo su di lui. Eu sou livre, sou livre pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar, pra te adorar. Eu sou livre, sou livre. Andate e fate discepoli in tutte le nazioni, battezzandoli nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Eu não mereço La gloria di Dio nella mia vita. Eu não sou digno do seu perdão. A dor que passou meu Rei e meu Senhor, sempre eu adorarei com amor. È venuta la legge, O Filho do Homem ma dove è abbondato il peccato è sovrabbondata la grazia. verdadeiramente posso erguer minhas mãos aos céus, levantar a minha voz e adorar, levantar a minha voz e exaltar, levantar a minha voz só pra dizer: livre eu sou. Chi non è per me è contro di me e chi è con me. Dio sarà insieme a noi, Lui raccoglierà ognuno. Posso erguer minhas mãos aos céus, levantar a minha voz e adorar, levantar a minha voz e exaltar, levantar a minha voz só pra Io stesso cancello tutte le tue trasgressioni per amore di me stesso. Tu non ti ricorderai più dei tuoi peccati. Sono figlio di Dio. Hanno risposto: credi nel Signore Gesù e sarai salvato tu e la tua casa. Aleluia.
Amém? Amen. Você pode dar um brado de vitória ao Senhor Possiamo Jesus? dare un grido di vittoria al Signore Gesù. Aleluia, Jesus. Nosso Deus é um Deus que transforma. Nosso Deus Questo é è il um Dio Deus che de acabamento, trasforma, è querido. il Dio che Se Ele risveglia. começou a boa obra em sua vida, Colui che ha incominciato Ele há una de buona completá-la opera nella tua até vita, a Lui vinda la de porterà a Cristo Jesus. compimento fino al giorno Amém? di Cristo Gesù. Querido Wayne Nelson, Questo esse rapaz, uomo, questo ragazzo, hoje ele trabalha na nossa igreja. lavora con noi nella nostra Ele é chiesa. obreiro da nossa igreja. Lavora con noi in Está chiesa. trabalhando na obra de Deus. Sta lavorando nell'opera di Dio. E eu quero deixar apenas uma E mensagem para voglio você. solo lasciare un messaggio. Nunca desista das pessoas. Non desistete delle persone. Aquele que Deus colocou no teu coração Colui che Dio ha messo nel tuo cuore. para você pagar um preço. Perché tu paghi un prezzo per quella Paghi. persona. Paghi Paga esse questo prezzo. prezzo, paga quel prezzo. Porque o nosso Deus Perché il nostro Dio é um Deus que faz o impossível acontecer. è il Dio che fa l'impossibile Aquilo que é impossível avvenire. para um homem Ciò che è impossibile per não gli é uomini impossível para o nosso Deus. non è impossibile per il nostro Seria Dio. impossível Se um l'impossibile, travesti virar homem de novo. se è né? impossibile che un Quando nós travestito falamos, as torni pessoas não acreditam ad essere un nisso. uomo di nuovo, le persone non credono, Mas nada é impossível para ma non aqueles que c'è creem. niente di impossibile per Eu coloro creio que o che Ednelson credono. iria voltar. E ele Io credo voltou. che io ho creduto che questo ragazzo Porque sarebbe eu sirvo tornato. um Deus de acabamento. Io so che Dio è un Dio che porta a compimento le cose. Ele vai continuar fazendo esse acabamento na Lui sua vida. continuerà a portare a compimento Até anche a nella vinda tua di Cristo vita Jesus. fino alla venuta di Cristo Gesù. Amém. Amen. Deus te abençoe, querido. Dio ti benedica. Accomodatevi ancora un attimo. Adesso Mara, che è la responsabile della S139, vi racconterà che cos'è acqua di cuore. Carissimi, vedete che ho la Bibbia in mano, vi siete già preoccupati, immagino. Siete già santi e santificati, però non mollo, perché sono convinta che di oggi voglia dirci una cosa speciale che rincara pienamente la dose di quello che ha detto questo meraviglioso pastore. E voglio dirvi, sarò breve, però siete svegli? Mi date ancora 20 minuti, 25? Qui ero un sì più debole, ma non ci annoieremo. Cintura di sicurezza, partiamo. Allora carissimi, vi voglio dire una cosa. La potenza di una visione è data dalla pienezza di una visione. Cosa vuol dire? Il ministero Sabaoth è potente nella misura in cui ogni parte della Chiesa opera con potenza e al centro del cuore di Dio. È importante che tutta la Chiesa conosca quali sono le aree, quali sono i pesi che Dio ha messo alle singole aree. E vi voglio brevemente, prima di parlare di acqua di cuore, parlare di che cos'è l'arte in Cristo. Perché a volte si dà per scontato, si pensa che gli artisti siano dei creativi, si pensa che gli artisti siano delle persone che hanno un dono creativo, ma c'è di più. Quello che Dio vuole per l'arte è questo: persone che pregano, che digiunano, che cercano il centro della volontà di Dio per portarlo alla Chiesa. L'arte è un modo nuovo di predicare il Vangelo. Questo è nuovo, non è detto che tutti lo comprendano ed è importante che questa Chiesa, la cui chiamata è quella di cambiare la storia religiosa della nazione, comprenda che l'arte è uno strumento potentissimo per cambiare la storia religiosa di questa nazione. Cos'è la religiosità? La religiosità è tutto quello che è scontato. Non è solo qualcosa che ha a che vedere con i ruoli, con altre cose, diciamo, che di solito crediamo essere uno spirito religioso. La religiosità è tutto quello che noi accettiamo da parte di Dio perché già lo conosciamo. Tutto quello che è nuovo è una sberla. Gesù era una sberla perché era un'opera d'arte fatta di novità. E io vi voglio dire questo: l'arte ha due caratteristiche fondamentali. La prima è la trasformazione. Come diceva lui, l'arte è un atto che ti dà una sberla. Perché?
perché nasce dal cuore di Dio e ti mette di fronte ad una verità e ti parla di cose nuove. È una forma di profezia, cioè parli dal cuore di Dio. E un'altra cosa forte che ha l'arte è la novità. Quello che voi vedrete in questa settimana è una novità. Quindi perché è importante che io vi condivida questo? Perché come lo è stato il Saul per quanto mi riguarda per il nostro ministero 8 anni fa, è stata una sberla. Perché per la Chiesa parlare di performance o parlare di Gesù attraverso uno spettacolo di teatro è raro, diverso, siamo abituati a vedere le scenette. Viceversa, questa cosa è ancora diversa da Saul. È una performance, e vi spiego brevemente cos'è, è una forma d'arte che non è solo del teatro sul palcoscenico, ma è qualcosa che tocca il cuore delle persone. Come ha detto questo pastore, e come sentiamo ogni domenica, c'è solo un obiettivo nel cuore di Dio: cambiare la vita delle persone, trasformarle da dentro, dare un pugno e dire nell'amore, nel rispetto, tu cambierai. Però ci sono nuovi modi con cui Dio lo vuole fare, modi che nascono dal suo cuore. E io vi voglio dire questo: Dio vuole riversare di più del suo spirito, vuole riversare il suo fuoco, ma per farlo c'è bisogno di una nuova comprensione anche di che cosa significa fare arte in Lui e ricevere i messaggi che quest'arte porta. Volevo iniziare, ma è già stato detto e predicato tutto quello che in qualche modo volevo dire come contenuti, però lo voglio ribadire, questa frase di Isaia 43, versetto 18, che dice: vi prego, non ricordate più le cose passate, non considerate più le cose antiche, io sto per fare una cosa nuova. Non la riconoscete voi? Sì, io apro una strada nel deserto e farò scorrere fiumi nella steppa. Io credo che ci sia un fiume nuovo per la Chiesa di Dio, una novità. La riconoscerete? Dovete aprire la mente a cose nuove, perché a volte si pensa che la Chiesa è quello, si ragionare, si viene la domenica al gospel, si fa fatica a ricevere le cose nuove che Dio ha per noi. E io vi voglio dire questo: quando abbiamo iniziato a pregare per portare dentro la nostra Chiesa, perché questi eventi noi li facciamo già in Italia perché noi non avevamo un luogo, adesso che ce l'abbiamo, al momento stabilito da Dio lo stiamo facendo, sia io che il gruppo poi di arti visive, noi eravamo separatamente, noi in un verso, loro per un altro, abbiamo chiesto al cuore di Dio: Dio, cosa vuoi comunicare alla tua Chiesa? E per quanto riguarda il nostro caso, è l'acqua di cuore di Dio. Chi vedrà il titolo vede che non è scritto in italiano corretto, perché c'è l'acqua senza la Q e cuore con la Q anziché la C. Era una provocazione, un modo per attirare in qualche modo l'attenzione che non è un'acqua comune di cui noi vogliamo parlare, ma il fiume della grazia di Dio. C'è troppa condanna, come diceva prima il pastore, sulle nostre teste. Noi dobbiamo avere una comprensione più profonda della grazia di Dio. Noi dobbiamo cambiare il modo di vederci. C'è un urlo nel cuore di Dio che la sua Chiesa recepisca le cose nuove e il messaggio che è contenuto in queste cose nuove. Vi voglio dire questo: quando Gesù è morto, dal suo costato è uscita acqua ed è uscito sangue. E quell'acqua, ho detto: Dio, per questo evento parla al mio cuore, cos'è quell'acqua? E lui mi ha detto: Mara, quell'acqua è un sogno che io ho nel cuore per la mia Chiesa. Una Chiesa santificata nelle relazioni, una Chiesa santificata nella bocca, una Chiesa santificata nell'amore gli uni gli altri, una Chiesa che riconosce pienamente che questo è un tempo dove Dio farà ogni cosa nuova nelle nostre vite. Siete pronti? Come ha detto lui, dobbiamo ricevere, perché Dio vuole dare, ma i nostri cuori è importante che siano aperti a ricevere. Allora, se ci fate caso, quando nella parola di Dio, in Giovanni al capitolo 13, Gesù dice una cosa, io non l'avevo mai notato, dice una cosa bellissima, al versetto 34, io vi do un nuovo comandamento, che vi amate gli uni gli altri, come io vi ho amati. Perché dice un nuovo comandamento? Era già stato detto in Levitico, in Deuteronomio,
Qual era il gran comandamento di cui parlava Gesù in Marco 12, no? Ama il Signore Dio con tutto il tuo cuore, ama il prossimo tuo come te stesso. Ma qui c'è un nuovo comandamento. È strano, è nuovo, eppure parla di amore. Dice: io vi do un nuovo comandamento, che vi amate gli uni gli altri, come io vi ho amati. Anche voi amatevi gli uni gli altri, perché è da questo che riconosceranno che voi siete miei discepoli. Non che appartenete a una chiesa, ma siete miei inseguitori, se davvero avete amore gli uni per gli altri come io vi ho amato. Questa è una generazione dove Dio vuole riversare il suo fuoco, ma Dio lo vuole fare in persone che comprendono il valore dei rapporti. Se noi andiamo poco avanti, sempre al Vangelo di Giovanni, al capitolo 20, c'è una cosa molto singolare che ho notato quando preparavo questo messaggio. Al versetto 22 dice: soffiò su di loro e disse: ricevete lo Spirito Santo, ma chi perdonerete i peccati saranno perdonati, ma chi li riterrete saranno ritenuti. Noi a volte non diamo importanza al modo di gestire le relazioni, ma per Dio è importante. Dio non vuole che noi procediamo a dare, Dio non vuole competizione, Dio non vuole invidia, Dio non vuole giudizio, vuole una generazione che giudica secondo il cuore e non secondo l'apparenza. Questi sono i nuovi Davide. Comprendete quello che voglio dire? Esattamente, tra l'altro non mi voglio dilungare, quello che lo Spirito Santo ha messo nel cuore del pastore Roslen, del pastore. Hanno parlato di trasformazione, hanno parlato di cose nuove, ha parlato questa mattina Dio, non a caso, infatti ho detto Dio è una conferma di questo nuovo desiderio del cuore di Dio, di essere gli uni umili con gli altri. Sapete perché? Perché Dio è molto serio su questo argomento. Noi a volte è vero che dobbiamo vivere nella grazia, ma dobbiamo essere consapevoli che per Dio quello che esce dalla nostra bocca ha un valore, perché la nostra parola crea e distrugge, e con troppa facilità, anche nella Chiesa, gestiamo i rapporti in maniera molto carnale. Appena un fratello ci fa qualcosa, giudichiamo anziché digiunare, pregare, parlare. Dio è morto per una Chiesa che si affronta, che dice la verità gli uni agli altri, nell'amore e nel rispetto. E come ha letto il pastore questa mattina, quindi era il mio stesso pezzo, in Prima Giovanni al capitolo 2 dice una cosa fortissima, aggiungo solo questo. Dice: chi dice di essere nella luce e odia suo fratello è ancora nelle tenebre. Chi dice di essere nella luce e odia suo fratello è ancora nelle tenebre, ma chi ama suo fratello resta nella luce e non c'è nulla in lui che lo faccia inciampare. Sottovalutiamo il non perdono che abbiamo verso i nostri genitori, verso il passato. C'è una cosa nuova che Dio fa e deve avere una Chiesa pronta a chiudere col passato e aprirsi alla cosa nuova che Dio ha, perché è per grazia, non è per filosofia, non è per umanesimo. Dobbiamo chiedere questo: Dio, come tu dici in Giovanni 20, io voglio la potenza e il fuoco del tuo spirito, ma voglio anche la santità nelle relazioni e nel comprendere questo. Io sono convinta che un tempo dove Dio vuole che la sua Chiesa esca dalle mura, già lo facciamo, ma ancora di più. Ma io credo che le persone che appartengono a quest'ultima generazione siano persone di fuoco, ma di grande integrità morale, di grande pulizia nei rapporti. Basta continuare a gestire i rapporti, soprattutto tra credenti, con superficialità. Sapete che c'è un peccato anche che si chiama superficialità? Esiste e per Dio è come tutti gli altri peccati. La superficialità nel gestire le relazioni. Per Dio questo è un peso. Il suo cuore soffre. Qual è la sua acqua di cuore? Una generazione santa che porta l'esempio di Dio nel modo di amarsi gli uni gli altri. Non è facile, ma come ha detto il pastore prima, non è facile, anche lui l'ha detto, non è facile, ma bisogna scegliere di morire a noi stessi. E sapete che cosa aiuta? E io questo l'ho visto fare tante volte dal pastore Roslen, e prendo lei perché è il nostro responsabile, è il nostro pastore. Non ha mai guardato all'apparenza, perché se fosse per, voglio dire, cioè io chi ero a 24 anni, una pischella, piena di peccato morta anch'io, ma lei ha visto oltre.
guarda oltre, noi dobbiamo guardare oltre. E questo è importante, non giudicare gli errori che fa una persona, ma guardare oltre e vedere il cuore che ha quella persona. Dio vuole vedere persone che si inginocchiano e dicono: Dio, non ha peccato lui, abbiamo peccato tutti, perché chi si umilia, prega, cerca la mia faccia, io lo convertirò dal male. Comprendete? C'è troppa superficialità nel gestire i rapporti, perché ciò che conta è il regno di Dio. Tutti fuori evangelizzare e poi c'è aridità. Uno entra e dice: ma dov'è tutto questo amore? Le persone là fuori, il diavolo potrà imitare tantissimi miracoli, ma l'amore è il segno degli ultimi tempi. Io sono convinta di questo, perché il pastore spesso ci insegna: il dono non è un merito vostro, è un merito di Dio. Che merito ho io di avere i doni che ho? Ma la fedeltà e la bontà, cioè l'efficacia, pensate che significa bontà, efficacia per arrivare dritto all'obiettivo. Quando Dio ci dice servo buono e fedele, ci dice servo efficace, tu sei andato al centro del mio obiettivo per questa generazione. Ma coloro che compiono segni nel suo nome, ma che non hanno un segno di riconoscimento leale, dice: operatori di iniquità, allontanatevi da me, perché fuori vi è stridore di denti. Io credo che la Chiesa degli ultimi tempi sia anche una Chiesa dove ritorna il timore di Dio, ma quello buono, non la condanna che Satana mette sulle nostre teste, il giusto timore, avvicinarsi agli altri come se fosse una parte di Gesù, il giusto timore. Io credo che farà salire esponenzialmente la potenza e la crescita avverrà di conseguenza. Io lo credo fortemente, quando la radice è santa, tutto l'albero è santo. Dobbiamo essere meno, come dire, di una bontà. Sapete a volte cosa ci hanno insegnato? Che non ha niente a che vedere con la bontà di Dio, che si sporca le mani di fango, che muore sulla croce, che sputa sangue per la vita degli altri. Ci insegnano il buonismo. Ma va là, va, ma fa niente, non sei cristiano. Ragazzi, Dio guarda e chiama il peccato peccato. C'è la grazia, ma c'è anche il timore. E io credo, leggendo un libro, mi ha fatto molto, mi è entrato molto nel cuore questa cosa. Dice: Dio non ha chiamato conservatori di pace, ma operatori di pace. I conservatori sono quelli che per convenienza, per paura, lasciano che le cose vadano così e parlano di chi sputa sangue ed è in prima linea e 24 ore su 24 pensa al regno di Dio e ha solo voglia di giudicare. Ma gli operatori di pace sono quelli che si sporcano le mani di fango, che ci mettono magari la propria faccia, ma fanno di tutto perché la Chiesa di Cristo resti unita. Dio ha bisogno di questi guerrieri. Comprendete? Voi vi chiederete cosa c'entra tutto questo con Acqua di Cuore. C'entra. Non ho la pretesa, e non è quello che ovviamente che uno entra qua e chissà, ravvediti, perché la prima sono io che mi devo ravvedere. Però vi voglio dire una cosa, parlo del teatro, ma parlo anche delle arti visive, della danza, della lode, di tutto, dove c'è, un modo nuovo di predicare dal cuore di Dio. L'arte nuova non ha a che vedere con la ricreazione. Non è che uno va lì per vedere un musical, lo va per vedere, ma quello non mi piace, perché poi c'è stato anche questo. C'è persone che non hanno visto, io parlo di mio perché parlo di ciò che è mio, la novità e il cuore che c'era dietro. Si guarda ancora gli stili, questo è più carino di quello, ma vi pare che Dio ha tempo con le persone che muoiono fuori di guardare agli stili? Io vi dico quello che Dio ha nel cuore, che tutti conoscano la gloria di Dio, quelli intellettuali e quelli no, i semplici, tutti, non c'è uno che è migliore dell'altro. Basta guardare agli stili, ma sono cose che dobbiamo superare, dobbiamo vedere il cuore. Acqua di Cuore è un percorso. Vi voglio solo dire questo, non sarà come voi vi aspettate un teatro che venite ad assistere, ma qualcosa che vuole parlare alle vostre vite. Quindi ci sarà un percorso che verrà fatto, perché nell'arte si dice che c'è una quarta parete, che sarebbe questa, vedete, 1, 2, 3,
Quando tu fai teatro fai finta che gli altri non ci siano e fai la tua pièce. Io vi voglio dire una cosa, di pièce nel mondo c'è pieno così, basta uscire, tutti recitano, non credo ci sia bisogno di scuole di recitazione per imparare a recitare, o sbaglio? Di maschere ne abbiamo già troppe. Il teatro per Dio è chi, parlo di modalità ovviamente, come un Giovanni Battista va e racconta quella che è la trasformazione che hanno avuto le persone per Dio, in Dio e alla gloria di Dio. Quello che voi vedrete non sono opere di teatro, sono opere di testimonianza interiore, perché chiunque venga possa riconoscere che esiste un solo Dio che è morto sulla croce per loro, uno. E poi, un'altra cosa, c'è davvero un 10 sopra le vostre teste. Come Chiesa a volte siamo anche piegati da troppi perché. Non è più il tempo dei perché, è il tempo dei che cosa, Dio cosa vuoi. Perché ci sono persone che moriranno nel deserto perché cercano di capire i perché delle cose. Il pastore Subirà spesso dice, io diffido di chi sa il perché di tutto. Perché se Dio è Dio, noi siamo noi, giusto? Quindi il perché non lo possiamo sapere. Ma sulla Chiesa, e Cristo è morto per questo, e questo è un che cosa? Noi dobbiamo alzarci in gloria e ricevere la nuova identità in Cristo. Dio non lavora nell'uomo vecchio perché fa schifo, non metterebbe mai un vestito nuovo in un otre vecchio. Lavora nel nuovo uomo, perché se guarda l'uomo vecchio non ce n'è uno che si salvi. Non è per opere, è solo per la grazia di quell'acqua e di quel sangue che è uscito dal suo cuore. E c'è una nazione pronta a sentire, ma dobbiamo essere prima noi, che solo lo Spirito Santo deve essere innalzato nell'Italia. Un movimento dello e nello Spirito Santo. Basta giudicare dall'apparenza, basta. Dobbiamo guardare il cuore della persona. Ok, Dio, tu dove sei? Io sono disposto a seguire te. Non l'area, l'altra l'area, quello che cosa pensa, ma allora sei dell'area. Io credo che quando noi agiamo nell'amore gli uni degli altri c'è benedizione. E se proseguiamo per finire, al versetto 11 dice, ma chi odia suo fratello è nelle tenebre, cammina nelle tenebre e non sa dove si sta dirigendo, perché le tenebre hanno accecato i suoi occhi. Uno a volte viene in chiesa e dice no, ma magari quella cosa lì non è giusta. E al posto che stare a cambiare tu, continui a guardare quello che gli altri devono cambiare. Non è così. Noi non dobbiamo camminare nelle tenebre, perché ci cada quel velo davanti agli occhi e possiamo acchiappare la luce che c'è in noi. Quindi vi dico già, è una cosa molto essenziale che nasce dal desiderio di Dio di mettere un 10 sopra la vita delle persone e di vedere come la sua gloria ha trasformato. Può piacere, può non piacere, viva Dio che abbiamo i gusti diversi, siamo belli perché siamo unici, non deve piacere tutto a tutti, ahimè se fosse così, però venite col cuore aperto, questo è importante. E anche Valeria col gruppo d'arte, Bruno hanno pregato per avere una rivelazione per il piano di sotto. E Dio ha dato questa rivelazione bellissima di questo favore che c'è nonostante. Dio dove c'è favore? Proprio dove c'è il peggio, la cosa più brutta. Lì c'è il favore di Dio, perché dove il peccato sovrabbonda, lì sovrabbonda la grazia. Che bello vedere degli artisti che pregano, digiunano, Signore usami. Può piacere un quadro, può non piacere, ma che bello che c'è una generazione che dice non è per Stanislavski, non è per tutti gli artisti, ma è per lo Spirito di Dio che noi siamo creativi, perché solo lo Spirito Santo può cambiare la storia di questa nazione. Amen. Questa è la fede, questo è Cristo, questo è il suo sangue versato a caro prezzo. Amen. Non sono di molte parole, ho esaurito quello che dovevo dire. Allora, cosa volevo dire? Niente, che poi viene il pastore e finirà lei e ministrerà lei. Per me è stato un onore, spero di non avere dimenticato nulla. Sappiate che dalle 16 vi diamo la primizia. Inizierà proprio oggi perché voi Chiesa lo possiate vedere, invitare le persone giuste, portate tante persone, perché l'arte è un mezzo prezioso che Dio ha dato a questa Chiesa, al pastore, per conquistare la nazione e vincere la religiosità. Amen?
Amen. Ci alziamo. Prima che andiamo via io chiederò ai pastori, ai leader della Chiesa, e lo farò anch'io, vogliamo pregare per la novità di vita su di voi. Sapete, in questi giorni pregando io sentivo molto questo, quanto Dio vuole sempre che noi viviamo nel nuovo. E ho notato che quando noi facciamo la stessa cosa, in genere ci si annoia. Chi è d'accordo con me? All'inizio ci sono delle novità e ti dice che bello, poi lo fai 5 volte e non è più bello. E pensavo a questo. Sapete, Dio ci ha creati così. Dio ha inventato la noia, ho avuto questa grande rivelazione. È vero, e c'è chi si annoia di più e chi si annoia di meno. Quelli in genere che si annoiano di più sono gli artisti, perché devono creare di più, quindi si annoiano di più, è vero. Non c'è un artista che riesca a fare la stessa cosa sempre. E sempre devi cambiare per forza. E se non fosse così non creavano. E allora ho immaginato che Dio, come crea sempre, anche Lui si annoia di vedere le stesse cose. E voglio pregare perché ci sia il nuovo nella nostra vita. Voglio chiamare, insieme ai pastori, approfitterò che sono qua, insieme alla leadership della Chiesa, voglio chiamare il nuovo su ognuno di noi. Strade nuove, sogni nuovi. Dio che restaura la nostra fede. Una preghiera semplice dove vogliamo pregare insieme, vogliamo imporre le mani su tutti voi che volete il nuovo di Dio, novità di vita, una restaurazione nella fede, direzione nuove, perché Dio stesso vuole dare il nuovo. Nella Bibbia dice, ecco che faccio una cosa nuova. Non la vedete? Noi lo vogliamo vedere. Amen. E voglio prendere le parole del pastore Riccardo che diceva molte volte il pastore chiamava qua davanti e io non venivo mai. Se è la prima volta che sei qua o se sei venuto altre volte in chiesa e hai sentito la parola di Dio, non andare via oggi senza prendere una decisione nella tua vita. Perché molte cose avvengono, a volte ci sono delle persone che lottano con Dio, va tutto male nella loro vita, ma loro fanno braccio di ferro con Dio. Continuano a tirare, vivono una vita miserabile come uomini, come famiglia, con i figli, con i soldi, è tutto miserabile. E loro non vogliono ancora ammettere che hanno bisogno di Dio. E se per caso sei una di queste persone, ricordati, fino a che tu non ti piegherai a Dio, se vuoi lottare con Lui, Lui entra nella lotta. Non preoccupatevi, Giacobbe è uscito con l'anca rotta. Se vuoi continuare a lottare, solo sposterai la tua sofferenza. Prenditi le decisioni serie di servire il Signore. Da anni magari che senti questo, scegli di fare un passo verso Dio oggi. Amen? Quindi se c'è una persona così che non ha mai fatto un'esperienza con Gesù, o se c'è qualcuno che vuole prendere una decisione, il nuovo, noi vogliamo pregare, la leadership della Chiesa sarà qua davanti, imporremo le mani su di voi in un modo profetico, chiedendo nel nome di Gesù il nuovo e un vino nuovo, un'acqua nuova nel nome di Gesù su di voi. Prima che facciamo questo però facciamo una cosa insieme. Avete voglia di fare una cosa insieme? Una cosa bella? C'è il fratello di Juan, che è un ragazzo della nostra chiesa, che in Colombia è scomparso da 4 giorni. È un bravo ragazzo, non era nel giro delle droghe, però è una cosa molto, essendo anche in Colombia, preoccupante. Noi vogliamo pregare con lui oggi, vogliamo fargli sentire il nostro cuore. Amen? Prendiamoci per mano. La Bibbia dice che se 2 di noi si accordano per domandare qualcosa, Dio ascolta questa preghiera. Reclamiamo la vita di Andres, si chiama così. Amen? Amen.
Inizia a alzare la tua voce e pregare come se fosse tuo figlio, come se fosse tuo fratello. Inizia a chiamare, inizia a dire: Signore, noi sappiamo che molte persone scompaiono in Italia, in Colombia, dovunque sia, ma Juan è tuo figlio e noi stiamo pregando nel nome di Gesù che tu faccia la differenza. La Bibbia dice che tu fai differenza tra coloro che credono e coloro che non credono. Lui ha chiesto la nostra preghiera e noi vogliamo dire che dovunque sia questo ragazzo, che tu lo protegga, che tu mandi i tuoi angeli attorno a lui. Signore, noi lo chiamiamo a casa, noi lo chiamiamo a casa, noi chiamiamo notizie nel nome di Gesù. Noi diciamo che lui è protetto, noi preghiamo che tu mandi i tuoi angeli e che tu non permetta che il male arrivi nella sua famiglia nel nome di Cristo Gesù. Signore, noi lo reclamiamo alla tua presenza, noi diciamo che lui verrà alla tua presenza, noi avremo buone notizie, noi gridiamo dovunque tu sia, Andres, che in questo momento ogni catena che ti lega sia sciolta, che tu sia libero per tornare a casa nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen. Adesso incominciamo a venire qua davanti, tutta la leadership della Chiesa, per favore, i pastori presenti. E incominciamo. Mettetevi qua, tutte le persone che stanno cercando il nuovo di Dio, che dicono: Signore, tu sai che ho bisogno del nuovo, ho bisogno di una risposta nuova, ho bisogno di qualcosa che scuote, proprio che possa lavorare nella mia vita, ho bisogno di qualcosa che cambi, ho bisogno di una risposta, di una direzione, ho bisogno del nuovo. Vogliamo imporre le mani su di voi perché questo avvenga nel nome di Gesù. A Carol metterà un po' di musica, sì. Lo stesso Dio che ha potuto cambiare la vita delle persone viene a chiedere il nuovo a Dio. Dio, ho bisogno di una nuova unzione, ho bisogno di un nuovo desiderio, ho bisogno di qualcosa di sovrannaturale. Nel nome di Gesù. E dopo che abbiamo pregato per te, buona domenica. Grazie! Grazie a Dio! Grazie a voi. Grazie di cuore.